This is the story of Blinky Bill and Zap and Nazi too, and Wombo Ruff and Marcia and Splodge the kangaroo. Now they all live in Green Patch Town as happy as can be, with friends and neighbors all around, the same as you and me. But then one dark and gloomy night, when all the bush was still, some bandits came and stole the trees to feed their wood chip mill. And when at last the morning came, the timber trucks moved on, and there where Green Patch used to be, the little town was gone. Hey, hey, Blinky Bill, save us from that wood chip mill. If you don't do it, no one will. Good old Blinky Bill. Hey, hey, Blinky Bill, get in there and fight until we're safely back on Green Patch Hill. Good old Blinky Bill. So come and see what happens next to Blinky and his friends. But 10 to 1, you'll never guess the way the story ends. Watch Blinky help to save the bush and replant every tree. So come on, we'll rebuild the town, just you watch and see. Hey, hey, Blinky Bill, save us from that wood chip mill. If you don't do it, no one will. Good old Blinky Bill. Hey, hey, Blinky Bill, get in there and fight until we're safely back on Green Patch Hill. Save us from that wood chip mill. If you don't do it, no one will. Good old Blinky Bill. Hey, hey, Blinky Bill, get in there and fight until we're safely back on Green Patch Hill. Good old Blinky Bill. Good on ya, Blinky. La mamma è una gran cuoca. E tanto era destinata a noi, non è rubata. Blinky, non t'azzardare a toccarla. Andiamocene di fuga. Riporta subito qui quella torta, Blinky Bill. Può fare, che splendido mattino. Di quelli che ti rendono orgoglioso di essere sindaco. Non era difficile immaginare che fossi tu, Blinky Bill. Gli sta proprio bene a questo scemone. Che cosa? Dimmi subito che cosa hai detto. Dicevo che molto presto dovremo cominciare ad allenarci per la corsa campestre. Di quale corsa parli? Oh, beh, della corsa dell'anno, sindaco. Una gara di corsa campestre. Non dice sempre che abbiamo bisogno di fondi per restaurare l'ospedale? Beh, ho pensato che a organizzare una gara di corsa campestre si guadagnano molti soldi. Beh, ragazzo mio, un'idea davvero brillante. Soldi? Qualcuno ha detto soldi per caso? A noi dingo fanno sempre comodo un po' di soldini extra. Sono strafelice di averci pensato. Gentili signore, intendo proporvi un'iniziativa per la raccolta dei fondi necessari alla ricostruzione del nostro prezioso ospedale. Credo stia parlando della tettoia sotto cui hanno sistemato Blinky quando gli è venuta la varicella. Daremo il via a un'importante maratona di corsa campestre e raccoglieremo altri soldi vendendo le torte preparate dalle qui presenti signore. Non costringerai me a fare torte, ma sarò felicissima di prendermi tutti i soldi dopo. E quegli spiedini di formaggio che mi piacciono tanto. Ho voluto riunirvi tutti qui, cari giovani, perché voglio che partecipiate in massa alla mia corsa per la raccolta dei fondi per l'ospedale. Veramente è stata una mia idea. Già, non ci sarebbe mai arrivato da solo con quel cervello di gallina. Dove ero arrivato prima di questa screanzata interruzione? In cima all'albero dei ladri di idee, faccia da Salamone. Ah, sì, sì, certo, certo. Allora, per poter partecipare alla nostra corsa campestre dovrete essere in ottime condizioni di forma. Ergo, iniziamo fin da ora l'allenamento. Voglio pancia in dentro e petto in fuori. Voglio tutti, cari giovani, a pancia in dentro e petto in fuori. Ora, respiro profondo. Inspirare. Espirare. Inspirare. Espirare. Penso che a te servirà un intenso allenamento, Womb. Porta rispetto agli anziani, Blinky Bill.
Guardatevi! Su le ginocchia, correre sul posto! Uno, due, uno, due, uno, due, uno, uno, due, Dio! Lo so perché si chiama allenamento, perché sbatti con il mento per terra finché non svieni. Grazie mille, molto, molto obbligato. Sbaglio o ha detto che la raccolta dei soldi, cioè dei fondi, era aperta a chiunque di noi? Io, cara fanciulla, certamente, certo che è così. Infatti non c'è nessuna... Grande notizia! Andiamocene, Shifty. Ciao, ragazzi. Il vostro miglior corridore resta sempre uomo. Oh, potresti perlomeno scusarti, non credi? Blinky, secondo te i dingo hanno in mente qualcosa? Farò mangiare la polvere a quei dingo. Scommetto qualsiasi cifra che vogliono mettere le mani sui soldi dell'ospedale. Ma non ci riusciranno mai. Che c'è da mangiare, mamma? Tenere coscette di selvaggina succulenta, marinate con vini esotici e spezie rare. No, c'è cavolo bollito. Ci sono andato molto vicino, eh? Ouch! Lo vuoi smettere, polpetta? Cos'è questa roba? Non dimmi che c'è una mosca nella minestra! Ma il sindaco fa una gara di corsa. Il sindaco? Ma se quella palla di piumellardo non sa neanche camminare? Si sono messi in mente di raccogliere un mucchio di soldi. Beh, dovunque c'è un mucchio di soldi ci trovate me. E ricchi saremo, e ricchi saremo, e ricchi saremo, e ricchi saremo. Una gara di corsa campestre, hai detto? Sì, in fondo sarà divertente. O il mio nome non sarà più Danny Dingo. Blinky? Vieni a fare i compiti, tesoro. I compiti. Brutto pallone gonfiato, ma sei cieco come un pipistrello. Ripeti un po' quello che hai detto. Oh no, ho detto, se permette, le raccolgo il cilindro, visto che lei è sudato, sindaco. È un po' ammaccato, sindaco. Se può sapere il motivo di tanta furia, giovane Blinky Bill? Semplicemente correvo all'indietro, sindaco. Ottimo allenamento per la velocità. E poi tonifica gli addominali e toglie il sederone. Vedo che si concede un po' di riposo, sindaco. Sale, pepe, aceto e mostarda. Sale, pepe, aceto e mostarda. Guarda, guarda, non è il vecchio Splodge questo. Che cosa intendi fare? Lasciare la città, per caso? Più che saltare a corda dovresti saltare i pasti, caro il mio pancione. Io in città ci rimango e mi alleno per la corsa campestre. Ah, per la corsa campestre. Mi presti un secondo la corda? Quanto mi piace saltare alla corda! Senti, ti andrebbe di saltare insieme a me? È divertente! La pratica rende perfetti, non lo sapevi? Smettila di giocare con il vecchio Splodge, sorellina, dobbiamo andare. Abbiamo mille cose da fare noi. Bella giornata, vero sindaco? Non le dispiace se ci uniamo a lei, vero? Beh, no, assolutamente no, certo che no. Facciamo a chi arriva primo, signor sindaco. L'ultimo che attraversa il ponte è una vecchia ciabatta grassa. È squalificato, sindaco Pellicano. Sarebbe dovuto passare sopra al ponte, non sotto. E a nessuno piace un corridore che si fa il bagnetto nel fiume. Oh, quei dingo cercano sempre di rovinare tutto. Niente paura, Flop. Non sono certo avversari degni di noi. Certo, siamo sicuramente più piccoli, ma anche più furbi.
Pensiamo a qualcosa di furbo, allora. Salve, giovanotti. Gloop, limonata per tutti i signori. Ehi, Polpetta, ma non pensi a me? Sì, Polpetta, non fare il taccagno. Ehi, attento a non cadere, amico mio. Non preoccuparti, lo sai che più sono grassi e più fanno rumore quando cadono. Cosa stavi dicendo, turacciolino? Dicevo che Polpetta si sta bevendo tutte le bottiglie di limonata. È anche per questo che dobbiamo vincere noi la gara. Chi lo dice? Eh? Se davvero sei intelligente, vediamo se sai fare questo giochetto. Fammi vedere. Stupendo, Blink! Bravo! Bravo, bravo! Adesso provaci tu, Polpetta, è facile. Ti serve ancora un po' di allenamento, Polpetta. Si può sapere chi pagherà la limonata che si è bevuto, Polpetta? Noi no. Su, torniamocene a casa, ragazzi. Ciao e ciao. Dite che posso rialzarmi adesso? Facciamoci coraggio. Non possiamo permettere a quel dingo di vincere la gara. Marcia ha ragione. Ci serve solo un appropriato programma di allenamento. Perché non ne parliamo col sindaco? Dopotutto resta un pellicano pieno di esperienza. Giusto! Ma non sarà pericoloso. Ha una certa propensione agli incidenti. Sfortunatamente... Oh, ai ai ai! Accidenti, io ero in condizione di batterli. Ma purtroppo, per quanto riguarda l'allenamento, se volete, resto sempre il vostro pellicano. Si dia inizio ai giochi campestri. Ma così è facile, Marcia. Chiunque sa attraversare un ponte in quel modo. Guarda qui. Non dimenticare che ti stai allenando per la grande gara di corsa. Esattamente, Blinky Bill. Più veloci, giovani! Più veloci, forza! Qualche modesto esercizio. Riposando, per esempio. Risparmiando le forze per il giorno della corsa campestre, Marcia. Ehi, prima di dare inizio alla raccolta dei fondi, consentitemi di ringraziare le signore del villaggio per la confezione di tutte queste torte. Non dubito che, data la loro bellezza, raggiungeremo facilmente il nostro obiettivo, vero? Io il mio obiettivo l'ho già raggiunto. Oh, certo, come stavo... Serviti pure, piccolo mio. Avanti, ragazzi! La linea di partenza è laggiù. Mettiamoci vicino al vecchio Wombo. Hai intenzione di correre anche tu, Wombo? Naturale che corro anch'io e porto rispetto agli anziani, Blinky Bill. Oh, scommetto che i dingo hanno già in mente qualcosa. Ehi, guardate là, quella non è mamma dingo. Che cosa sta facendo? Sembra che raccolga legna da ardere. Potrebbe approfittare della scaletta del sindaco. Prego, si allontani dalla linea di partenza, vecchia signora. Io te devo dire...
mia giovane donzelletta. Cari cittadini, amici, vi porgo il benvenuto alla più eccitante raccolta di fondi mai organizzata. Sono proprio le occasioni come queste che cementano i nostri rapporti in uno spirito di generosità. Spirito di generosità, dicevo, e di manifesta sportività che... A questo proposito mi torna in mente il felice periodo della mia giovinezza. Ecco il vero problema dei pellicani. Sono tutto becco. Già, io invece vorrei sapere dove sono i dingo. Credo sia mio dovere ricordare che c'è ben altro oltre la vittoria. No, è l'unica cosa che conta. Quello lì è sempre più scemo. L'importante è partecipare. Ha fatto il discorso più lungo della gara. Ai vostri posti. Pronti? Via! Non ho ancora detto niente. Oh, devi scendere. Attenzione. Alzatevi, ragazzi. Non ce la faremo mai a raggiungermi. Smettila, non dire sciocchezze. Non hanno possibilità con noi. Noi siamo molti di più e vinceremo. Santo cielo, va tutto bene, signor Wombo? Ci sono rimasti male, vero? Non possiamo seguitare così fino in fondo, però. Vorrà dire che proveremo a usare il cervello, visto che non ci manca. Vuole una mano per la salita, signor Wombo? Non sono vecchio fino a questo punto. Faccio un po' di compagnia, allora. Guardate lassù! Sono i dingo! Stanno arrivando quei fagotti! C'è Blinky in testa! Forza, muovete le gambe! Svegliati, Daisy! Corsa, Daisy, e non di volo libero. Se mi permetti la battuta. Che starà facendo, Daisy? Ah, bravo, è arrivato il momento. Il momento di usare il nostro cervello, eh? No. È il momento di usare i tuoi muscoli. Ciao, Polpetta! Che dolore! Cos'è successo, Blinky? Questo si chiama imbrogliare! Ehi, ma è Polpetta! Splash! Splash! Aspettami! Ah, è tu fuori dai piedi, nanetto! Te ne accorgerai! Splash, avanti! Non puoi passare la giornata appeso lassù! Carino da parte tua venire a trovarmi, Polpetta. Oh!
No! Ma vi sembra il momento del bagnetto? Bravo! Ti confido un segreto. Scommetto che il mio Blinky vincerà la gara. In fondo ha preso da me le sue capacità atletiche. Forza così! Con gli altri finalmente! Sì, abbiamo preso la scorciatoia! Congratulazioni alla brava vincitrice della gara del sindaco Pellicano per la raccolta dei fondi! Evviva! Quegli stupidotti dei dingo non metteranno mai le loro zampacce sui soldi! La raccolta dei fondi per l'ospedale ha ottenuto un rilevante successo, sicuramente favorito dalla mia ineguagliabile organizzazione e dall'indefesso lavoro da me prodotto, ignorando la fatica. E dalla mia brillantissima idea, la prego di non dimenticarla. I soldi raccolti sono sufficienti alla costruzione di una nuova ala del nostro ospedale, che io propongo di chiamare fin d'ora il padiglione del sindaco Pellicano. Good day, old mate, I'm Blinky Bill, I bet you've heard of me. I'm living in Australia up a eucalyptus tree. And don't you listen to a word those awful grown-ups say. Blinky Bill, my whole life's a thrill. I do exactly what I like, I'm Blinky Bill. He's Blinky Bill, his whole life's a thrill. He does exactly what he wants, he's Blinky, Blinky Bill, Bill, Bill. Il ritorno di Super Dude, la vendetta. Non ne comprate le camicie vostre. Buongiorno. Marini, belle camicie.